Ok, allora, basta, basta Marvel, avete brasato la maronella, santo Dio, quanti trailer volete fare? Volete che ce lo vediamo prima in uno schermo di un cazzo di telefono? E guardiamocelo, santo Dio, santo Dio, tutti sti trailers, basta, sti rimorchi, santo Dio. Sono stato creato per salvare il mondo. Sì, sì. Gli uomini avrebbero dovuto guardare il cielo per trovare speranza. Sarà la prima cosa che perderanno. Ultron ha staccato la spina, spegne la luce Ultron! Esiste una sola via per la pace. Siamo in cazzo, Ultron! La loro estinzione. Reseccali tutti, sti rompimaroni, seccali! Ho cercato di creare un'armatura in torno al mondo. Ma ho creato qualcosa di terribile. Attacca! Stai a casa! Gioca la Playstation invece che fare queste minchiate! Santo Dio! Programma Ultron! Programma Ultron! Se lo chiamavi 20, santo Dio! Longe Y! Andiamo per porre fine alla battaglia e tornare a casa? Tana e Limone, Traul che la vedo, manco! Evidentemente fallito. Eh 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 eh! Puttana, c'è anche Wolverine! Che cazzo è Wolverine? Fia! C'erano frecce! Wolverine Carrier? Vieni via! Non è reciclari, sono tutti io! Sono lì! Stora, petto rudo. Quella nostra volontà di salvare l'arma. Non c'è proprio la mente inquinale anche qui. No, dai, tene lì! È impossibile farcela. Ma non ho impegni domani sera. Oh, balagag! Balagag! Tocca sempre a me raccogliere i pezzi. Sì, si fighi che quella maniera lì. Farò un tuve contro un Ducato! Santo Dio! E se la tira Ultron sei una cazzo di macchina Sono computer Non ridere Rido Rido Buona visione Buona visione Visione Io sono in America quando esci sento Dio